5, 4, 3, 2, 1, vai, destra 6, 50, Dostro, stai sinistro per destra 3 su ponte, 50, stai sinistro per destra 3 più, in sinistra 3 lunga, vai, 50 destri, in sinistra 3 meno, per destra 3 corta vai, 50, per tornante destro, sinistra 5 vai, 20, avvista, attenzione, destra 3 occhio interno, per tornante sinistro, destra 3 apre, 50, destra 5, 20, tornante destro, 20, sinistra 4 vai, 100, ritarda, destra 4, in sinistra 5 lunga, per destra sinistra 2, donna apre vai, 50 destri pieno, sinistra 5, 20, per destra 5 doppia, e molta attenzione, ritarda subito destra 2, 50, sinistra 5 lunga lunga, 20, destra 3, in sinistra 4 lunga, in destra 4, 100, destra 6 vai, destra 5, attenzione, attenzione, deviazione sinistra, vai, per destra 5, 50, stai destro, per sinistra 4, 50, attenzione, destra 5, attenzione, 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 att Dosso, dritto, pieno 20 Destra a 6, vai 50, destra a 5, corta 20, per destra a 4 Alla casa, sinistra a 6, lunga, lunga, chiude, 4 Per sinistra a 4, su, dosso Occhio qua, vai Bella, 50 Sinistra a 4, in destra a 5 50 misti, attenzione Destra a 4, lunga E stop, vai Oh vai, cazzo Oh vai, cazzo Per sinistra a 5, corta